in principio era il Verbo, e il Verbo era presso Dio, e il Verbo era Dio. Egli era in principio presso Dio. Tutto è stato fatto per mezzo di Lui, e senza di Lui nulla è stato fatto di ciò che esiste. In Lui era la vita, e la vita era la luce degli uomini. La luce splende nelle tenebre, e le tenebre non l'hanno vinta. Venne un uomo mandato da Dio. Il suo nome era Giovanni. Egli venne come testimone per dare testimonianza alla luce, perché tutti credessero per mezzo di lui. Non era lui la luce, ma doveva dare testimonianza alla luce. Veniva nel mondo la luce vera, quella che illumina ogni uomo. Era nel mondo, e il mondo è stato fatto per mezzo di lui, eppure il mondo non lo ha riconosciuto. Venne fra i suoi, e i suoi non lo hanno ascoltato. A quanti però lo hanno accolto, ha dato potere di diventare figli di Dio, a quelli che credono nel suo nome, i quali non da sangue, né da volere di carne, né da volere di uomo, ma da Dio sono stati generati. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. E noi abbiamo contemplato la sua gloria, come del Figlio unigenito che viene dal Padre, pieno di grazia e di verità. Giovanni gli dà testimonianza e proclama: era di lui che io dissi: colui che viene dopo di me è avanti a me, perché era prima di me. Dalla sua pienezza noi tutti abbiamo ricevuto grazia su grazia, perché la legge fu data per mezzo di Mosè, la grazia e la verità vennero per mezzo di Gesù Cristo. Dio, nessuno lo ha mai visto. Il Figlio unigenito, che è Dio ed è nel seno del Padre, è Lui che lo ha rivelato. Parola del Signore. Da stamattina presto, pregando per questa omelia, ho fatto la scelta di parlare all'aperto, perché non mi piace leggere un'omelia scritta da un altro, anche da me, perché mi piace lasciare lo Spirito Santo venire dentro le mie parole, e soprattutto io prego che lo Spirito Santo illumina i vostri cuori. Questa è la cosa la più importante, perché queste letture sono bellissime.
La lettura che tratta della Sapienza fu recuperata dal padre di Montfort e ha scritto il suo primo libro importante, prima il trattato, il libro della sapienza eterna, incarnata. Questo libro ci aiuta a capire che Gesù è al centro non solamente della storia, ma del messaggio biblico. Gesù è la sapienza di Dio, ci offre Dio, si mostra Dio, ci fa contemplare il Padre. E poi abbiamo questa bellissima lettera di San Paolo Apostolo agli Efesini. Una lettera di azione di grazia. Benedetto Dio, Padre del Signore nostro Gesù Cristo, che ci ha benedetti con ogni benedizione spirituale nei cieli in Cristo. Questa parola dobbiamo recuperarla nella nostra vita personale. Nel cuore di Maria, il Signore ha fatto per me grandi cose, mi ha benedetto di modo incredibile. Da tanto tempo, prima la mia nascita, perché l'amore di Dio per me è da per sempre. Sono nel pensiero del Creatore di un modo eterno. Pensi tu, una cosa meravigliosa. Vi racconto una piccola storia che è accaduta dentro una piccola scuola di bambini. Al ritorno dalla scuola, il figlio dice a papà, mamma, posso dire come sono venuto nel mondo? Ho capito tutto. Raccontami. Papà, mamma, avete avuto tanti amore verso di me, tanti attesa, che sono venuto nel mondo. Il desiderio della venuta di un bimbo, di una bimba, è una realtà che abbia la sua radice nel desiderio di dire e di offrirci la vita, il Creatore. Ieri ho sentito una bellissima conferenza che viene dal Canada. L'argomento era la creazione e anche altri argomenti, alcuni pensieri con Darwin, con tanti grandi della storia, il creazionismo e le problematiche di oggi. E allora una meravigliosa conferenza nel quale si fa la scoperta che il Creatore non ha mai cessato di creare me, te che mi ascolta, il mondo. Siamo sempre nella mano del Creatore, del Signore. E questa creazione è una creazione che sfrutta la vita trinitaria. La vita fra il Padre, nel Figlio, nello Spirito Santo. Il Padre ama il Figlio ama il Padre e tutti e due ci amano nello Spirito Santo. Siamo il frutto dell'amore permanente di Dio. Tutto sta nelle sue mani. Bisogna sentire anche la sensibilità mariana dell'Apostolo Giovanni, perché sono convinto che Giovanni, il gran teologo, come dicono i padri della Chiesa, ha vissuto accanto a Maria e ha potuto approfondire questa tenerezza di Dio con le sue due mani, diceva Sant'Ireneo di Lione, la mano del Figlio e la mano dello Spirito Santo. E tutti e due sono attenti a ognuno di noi per portare a compimento non solamente la nostra realtà umana, ma anche
la nostra anima, il sviluppo interiore, in vista della nascita per l'eternità, per il cielo. E quando ascolto la lettera di San Paolo Apostolo agli Efesini, lui fa allusione a questa benedizione. Non si può ascoltare questa parola insieme con il primo capitolo di Giovanni senza pensare a quella che si chiama piena di grazia. La pienezza di grazia l'abbiamo ricevuto partendo di questa umanità nuova che è la Vergine Santa. Nessun ostacolo dentro di lei per ricevere grazia su grazia, una crescita. E siamo tutti noi, insieme a Giovanni, in un certo modo, all'ascolto, a imparare da Maria che vuol dire questa parola del Vangelo di oggi. Dobbiamo sempre ascoltare la parola di Dio nel cuore di Maria, sempre. Siamo chiamati oggi a vivere un tempo di contemplazione perché Dio si è innamorato della sua creazione. Credo che è una parola di Caterina di Siena, no? Innamorato di me, del mio percorso, del mio sì. Dio aspetta l'apertura del mio sì al suo spirito di vita. Dio mi ama tanto, mi vuole tanto bene. Ognuno di noi, durante questa Eucaristia, siamo chiamati a ricevere un po' di più questo amore che si è fatto pane di vita. Amen.